Che c'è? Che c'è? Non importa se per chi è che c'è Quei n'amai lo, è scherzo vuoi lo? Ma n'amai lo, i venti? Vabbè che, non mi ha detto di seguire Che c'è? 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 No, no... No, no i'm sorry Alhamdulillah OOOUGH Oh, uuuh, ssssss. Rrrrrrrrrrrt. Rrrrrrrrrt. Yai. Come si, vedi. Come si, vedi, vedi. Vedi, vedi. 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 Vedi, vedi. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.